Sotto lo sguardo divertito del gigante della montagna del dente di mezzogiorno riprendiamo il nostro viaggio sulla via francigena. Lasciata alle spalle la città di Egl ci incamminiamo nella valle del Rodano che segna il confine tra il canton vallese e il canton Vaux. Oggi il paesaggio è ricco di elementi antichi e moderni ma se ben guardi puoi trovare ancora quegli angoli incantati dove il tempo si è fermato. Lasciata la via principale e il rumore delle strade asfaltate ci inoltriamo in una strada di campagna nel verde del fianco della montagna. Siamo forse sull'antica carreggiata romana che conduceva a Salà prima di arrivare a Dolon.